BOMBE Pire lì di una botta C'era il tuo gioco robot? Eccolo Blizz che arriva qui, vai lì dalla scala in mina E' qui ragazzi Facetemi la bomba Oddio ci sono i droni sopra C'è fuel sopra L'ho messo in fermento in wallbang Ancora quei blizz, ancora quei blizz Di lato non sono stava L'ho messo in fermento un altro Aspetta dai ma fai vai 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 No, non sono proprio sopra E' Ibana Che f*** Vabbè comunque A blizz dovrei ucciderlo Mi ha fatto del male Bravi Bravi Bravissimo Sprunger Grazie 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 Grazie